Zurallallero, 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 zurallallero. Forza ascoltate questa commedia, l'amore è una grande commedia. Vicenda dalla ruba. Ma come venite? Perché è velina, tu non capisci mai i miei bisogni. Mi dispiace, padrone, che dobbiamo fare? Ma vi rimane la simpatia. E la madre, torna la tua. Padrone. E che posso fare? E che volete fare? Andatevi pace. Forte, pompette! Adesso arriva? Secondo me non arriva. Basta, mi sono sbagliato per stare qui. Prendete questo anello per pantalone. Un anello? Vi aspetterò qui. Va bene, signorino Alberto. Questo anello gli farà molto comodo al padrone perché gli piace tantissimo contare tutti i suoi averi. Ma io gli dirò, signor Pantalone, per avere questa lettera e questo anello mi dovete dare da mangiare. Sono da mangiare tre mia dolce tortina di miele. Mio caro paparino. Mi è sembrato vagamente che qualcuno mi chiamasse. Ti chiamavo per darti una cosa, una lettera per te. Una lettera per me? Che cos'è? Non lo so, leggila. No, c'erano mica tasse? Di più? Non c'erano mica i creditori? Di più? Non c'erano mica i giudici? Di più? E che di più? E fammi leggere questa lettera. Allora, caro messer Pantalone. No, non sono le tasse, non cominciano mai così. Mi sono innamorato di sua figlia Serafina. No, non sono nemmeno i creditori, decisamente. E vorrei farle la mia sposa, per questo mi chiedo la sua mano in matrimonio. Non sono nemmeno i giudici. Papà, mi sono innamorata. Che bellezza, che meraviglia. Danzi, balli, canti, voli. Ma che scemenza vai dicendo? Come ti donne sei innamorato? Donne, libertà, obblighi. No, no, no. Ma che cosa stai dicendo? Donne, libertà, obblighi. No, no. Ci trullita completamente. Che cosa stai dicendo? Non ti permetto di innamorarti, hai capito? Ma